Forza di buttarvela nel cu, HIV come easy e block Mi vado all'elmo di scipio, mica da una brocca Sala e fare un tuffo in mare aperto non si tocca Per non dire che sti rapper mi fanno i bocchini Dico che mi fanno stega con la bocca Dunque, ho rialzato ovunque e non ho più le unghie Forse dovrei fare marcia indietro Nel dubbio pago un globo e dopo gli chiedo la mancia indietro Mi faccio il mio suono con le mani come un minbook Perdi diventano viola, bdb, bdb, bb Il suo rapper che vuol fare il G mi sembra Winnie Pooh Vengono ai concerti, entrano bianchi e scorco il cu Sugar free, sì, te lo dico subito Io non sono il primo, l'ultimo, io sono l'unico Asti giornalisti che piangono per un pubblico Quasi quasi ci sputerà in bocca come zucchero